Oggi qui al Palacongressi, nella giornata mondiale dedicata proprio all'autismo, voi con la vostra associazione e diversi partner volete parlare di questo problema, anche affrontando una delicata malattia. Sì, l'iniziativa di oggi diciamo che parte intanto da un titolo molto significativo per noi: dove le parole non arrivano, la musica parla. Ecco, io rappresento, sono la vicepresidente dell'Associazione Vita Autismo, che quest'anno compie anche 10 anni che sono stati contraddistinti da manifestazioni sul territorio locale, quindi convegni, fiaccolate, passeggiate per l'autismo, spettacoli. Eppure in 10 anni, ahimè, mi rendo conto che sono cambiate delle cose, ma c'è ancora tanto da fare. L'iniziativa di oggi vede la collaborazione di un partner che è Panica Musica e soprattutto la disponibilità e la grande sensibilità di tantissimi artisti, perché hanno aderito e hanno deciso di esprimere questo messaggio, diciamo, in blu anche. Un gruppo famoso a livello nazionale ha vinto un importante contest, che sono i Five Angry Men. L'attrice Martina Maria Di Caro della Savatteri Produzioni, diretta dal regista Marco Savatteri, il regista Giovanni Volpe, l'attore agrigentino Salvatore Rancatore, la scuola di danza di Denise Grillo Arabesche. Noi riteniamo ecco, che di non fare un convegno in cui si parli di autismo, ma di lanciare il messaggio della consapevolezza attraverso il linguaggio artistico della musica e della recitazione. E oggi, ecco, è anche il 10° compleanno della mia associazione, oltre che essere la giornata mondiale per la consapevolezza dell'autismo, ed è anche il 20° anniversario della mia convivenza con l'autismo, perché all'età di 1 anno e mezzo io ho scoperto che mio figlio Ruben era autistico, e da lì è stata una strada sempre in salita, con poche battaglie vinte e tante battaglie perse. E se io e il papà adesso, così come tutte le famiglie, noi sappiamo di avere figli autistici, è il fatto di avere un figlio tra virgolette diverso, perché condurrà una vita diversa dagli altri suoi coetanei, non si sposerà, non si laureerà, non guiderà la macchina. Questo non rappresenta per noi un ostacolo. L'ostacolo è in realtà il mondo esterno, il rendersi conto che quella famosa rete integrata di servizi territoriali ancora manca. Quindi il mio appello è al comune, all'azienda sanitaria, a tutte le autorità che hanno accolto con entusiasmo anche l'invito a questa manifestazione. È necessario accendere il blu, ma non accenderlo soltanto il 2 aprile, perché l'autismo è 365 giorni l'anno. Come si vive questo disagio, questa malattia? Oggi è la giornata mondiale proprio dedicata all'autismo. Si vive con la consapevolezza di questo spettro autistico e con la consapevolezza che dobbiamo fare tutti in rete per poter risolvere, migliorare più che risolvere, se si risolve meglio ancora, questa condizione. Che dobbiamo fare in rete in particolare con le istituzioni, perché questa patologia di cui non si diventa ma si nasce, bisogna essere bravi a capire, a percepire subito i primi segni e rivolgersi al medico di medicina generale, al pediatra e al psichiatra infantile per poter il prima possibile arrivare e avere risultati migliori. Perché bisogna seguirli sempre, ecco, le istituzioni sono importanti, perché non dobbiamo farli diventare invisibili. Noi vediamo che ci sono moltissimi bambini che poi da adulti non li vediamo più. Non è con una pensione di invalidità che risolviamo il problema, ma accompagnandoli veramente. Oggi siete presenti a questa iniziativa con una vostra performance musicale? Sì, oggi siamo qui presenti con un gruppo che si è formato fra le mura di Siena Jazz, ci chiamiamo Five Angry Men. Con questo gruppo abbiamo vinto un importante contest sponsorizzato da Umbria Jazz. Niente, ci sembrava una bella occasione per tornare a suonare e fare un regalo a tutta l'organizzazione di questa importante giornata, ecco. Anche Giovanni Volpe partecipa a questa
iniziativa qui al Palacongressi nella giornata mondiale dell'autismo? Siamo qui proprio per questo motivo, per aprire e accendere una luce su un problema ancora, ahimè, poco conosciuto. L'autismo è qualcosa che vive con noi, spesso lo siamo noi stessi senza rendercene conto, e siamo qui oggi per Ruben, domani per qualcun altro, ma la cosa più importante è che questa società si renda conto che l'idea della perfezione, che purtroppo viene continuamente veicolata da un sistema pubblicitario, editoriale, è fallace, e che accettare le altrui diversità resta la più grande forma di crescita, a cui può contribuire anche il teatro, la musica, la danza e tutte quelle forme dell'arte. Essere la madre di un ragazzo autistico è un viaggio che mi ha trasformato profondamente. Ogni giorno è un'altra di emozioni, dalla frustrazione alla gioia, dalla stanchezza alla gratitudine. Nella nostra quotidianità, fatta di imprevisti, routine, imparo costantemente a essere flessibile e paziente.